Mi scappa pure il cioccolarino, fai bravo, tieni fai bravo, non lo vuoi? Dai, anche questo lo mangi su, eccola la sta giù, sta giù, sta giù, non vedi? Vedi? L'astica sta lì, la vedi dove sta? Io non ho più niente, la caramella non l'avevo voluta, il cioccolarino neanche, che ti devo portare? 10 kg di rosetta. Va bene, ti saluto.